Questa gamba che devo fare? Qui devi sollevare quella Si è lanciata tutta la fra Però si è proprio lanciata eh Perché dopo potrebbe esserci l'evoluzione che tu la prendi con il tronco e la fai con la mano Non ho preso di qui eh Io non ti devo prendere Dai rifatela Io la devo prendere e non ho prendere Voglio tenere la gamba Però non strapparla come la mano Solo la gamba un po' Ma dopo gli devo tirare su Voi andate che vi dico Io faccio la Celentano e facciamo un'evoluzione Vai, ecco vai, prendila di qua Oddio Stai filmando però No Non c'è l'evoluzione qua Ho sentito una scarta Lo Celentano qua Hai